Lasciar d'amarti. Lasciar d'amarti per non penar. Caro mio bene, non si può far. No, no caro, non si può far. A forza di pene, di strali e catene, non voglio lasciarti, ti voglio adorar. Si, si, ti voglio adorar. And then it goes back to Lasciar d'amarti per non penar.